Oh, chi si vede? Il maresciallo! E' proprio un piacere rivederla! Eccoci qua! Ma cosa fa lei da questa parte, scusa? Come cosa faccia da questa parte? Si meraviglia, scusa! Sono cacciatore, oggi è domenica, vengo a caccia, no? Lei è cacciatore? Perché lo mette in dubbio? E non mi vede come sono abbigliato? Giacca di velluto, calzone di fustagna, cane da caccia, giberne di cocco... Quello ti chiama cartuccera! Ah già, è vero, cartuccera, distratto! Buono, buono, buono! Si si, buono, buono, buono! Buono! Maresciallo ha detto buono! Cosa fa? Cosa fa, dico? Punto! Ma dove punta? Ma scusi, dove punta? Ma dove punta? Sto puntando io, punta lei! E perché lei ha la puntata esclusiva? Ma vabbè, dico, insomma puntiamo assieme! Vabbè, vuol dire che dopo facciamo a mezzo, no? E che siamo a Montegarlo qui? Non lo so, e l'avremo a volte che vengo! Questo posto lo conosco! Io dico... E poi dai punta, senza prima alzare il cane! Scusi, distratto! Ma lo sa che a lei mi mette suggezione? Scusi, eh! Che fa? Va bene così? Tenga! Io divento matto! Io non lo capisco! Ma cosa fa? Dove va? Dove va? Anche i pattenti! Presidente! Scusi, maresciallo! Maresciallo, sono mortificato! Vuole aiuti, chiamo agente! Scusi, maresciallo! Scusi, maresciallo! Maresciallo, non l'ho fatto apposto! Lei ha dato quell'urlo, io credevo... Siccome mi ho fatto... Ma non mi dica una cosa! Mi dica! Non mi dica! Vuole che me lo do sul piede? Non mi dica una cosa! Per uguagliare, uguaglio! Cosa vuole cacciare lei? Si può sapere! Non lo so, mi dica lei! Lei mi dice... Devi cacciare questo, io caccio questo! Guardi, io sto parlando di uccelli! Cosa vuole cacciare lei? Appunto, non lo so! Mi dica lei che devo cacciare, io caccio! Ma che deve cacciare lei? Ma che cosa deve cacciare? Che cosa caccia lei? Perché lei crede che io non... Ma che cazzo! Ma vogliamo scommettere che io spara e prendo l'uccello prima di lei? Ma non mi faccia ridere! Oddio, tutto può essere! Comunque... Prefetto, fai passare, maresciallo! In bocca al lupo! Grazie! E buona caccia, maresciallo! Mannaggia le miseriaccia! C'è il ventaccio a me quando l'ho incontrato! Adesso mi hai rovinato la giornata, va bene? E perché? Perché un bello cacciatore deve venire in bocca al lupo! Ah, va per lupi! È luparo! Scusi, maresciallo, non lo sapevo! Yeah, perché? Scusi, maresciallo, non lo sapevo! E' stato lei, vero? E chi poteva essere? Modestamente, maresciato, con un colpo solo l'ho fatta secca Ha perduto la scopessa, pagherà mezzo litro, andiamo Ma dico, lo sa cosa ha colpito lei? No, la qualità dell'uccello non l'ho visto Ho visto un po' l'altro sull'albero di bambù e ho mirato Disgraziato, lo sa cosa mi ha colpito? A lei? Che? Ho capito Che cosa? Mi ho colpito l'orgoglio Senta, vada via, non c'è gli occhi miei, gran maccio L'ammazzo, quant'è vero, addio che l'ha fatto Vada via che l'ammazzo, mi ha caldo Lo sa cosa è Viglia che l'ammazzo E' gelosia di caccia Me lo darebbe un passaggetto fino in Roma? No! E' stioppio Come è venuto da queste parti lei? Con un amico Ecco, un amico se n'è arrivata Non posso più Perché? Non ce l'hanno arrestato Per quale motivo? L'hanno scambiato per cacciatore di Frodo E a lei no? E che c'è? Insomma, lei è venuto a caccia? E cacciatore? Se ne torni a Roma la stessa, arrangi Ma che cacciatore, cacciatore Maresciallo, giù la maschera Io non sono un cacciatore Mi sono vestito da pagliaccio così Ma pagliaccio? Io sono vestito da pagliaccio secondo lei? No, dico, che c'entra a lei? Io mi sono vestito da pagliaccio Perché non sono un cacciatore E l'ho fatto per amalgamarmi con lei Per fare più amicizie Per essere aiutato E' umano, no? E' umano, è umano E' perfettamente umano Quello che fa lei non è umano Ah, non è umano quello che ho fatto io? No, no Ma rompe la cimenta Adesso che cosa mi vuole rompere lei? Mi porti a Roma Non mi lasci qui Io c'ho paura Dico la verità C'ho i piedi che ti fanno male Questa è una steppa Ci sono i lupi I banditi Oh Avanti Faccomati Grazie Tenga il cane un momento Abbiamo pazienza Scusi Scusi marescio Abbiamo pazienza Abbiamo pazienza Si ponte così Oh Mi viene fuori? Eh, gliel'ho detto Mi fa male Vada, vada Come vada? Io parto così? E come vuole partire? Scusi Permette? Prego Il cane dove lo metto? Lo tengo Andiamo Ma lei la sa portare, si? Ma come la la sa portare? Aresciallo? Cosa c'è? In fondo abbiamo passato una bella domenica, vero? Lei mi ha rovinato la più bella domenica della vita mia Lei trova? Eh, ma abbracassato una cimetta che funzionava, che era una bellezza Cosa fa? Ciao!